E nello spazio dedicato alla cultura di TC7 oggi vi vogliamo presentare Monica Tronci. Monica Tronci ha scritto un libro per bambini in lingua sarda, un piccolo libro facile da leggere con la traduzione in sardo, ma soprattutto con le immagini realizzate con la plastilina. Ecco, ci sono tantissimi spunti di riflessione in questo suo lavoro, per quello Monica è qui con noi. Innanzitutto una riscoperta della lingua sarda, questo libro permette anche ai genitori di far leggere delle cose in sardo ai bambini. Esatto, sono delle filastrocche facili da leggere, sono scritte in sardo campidanese, sono facili perché sono brevi e molto musicali. Infatti c'è qualche licenza poetica perché ho preferito tenere la musicalità della filastrocca piuttosto che scrivere magari qualche parolina intera. Ecco, leggiamone una. Su guaddu est ferrau, a sugarru est attaccau, donnia di tirate curridi e sapalla poi si cundidi. Ecco, questa è una delle filastrocche. Una licenza poetica perché ovviamente la paglia non se la condisce, ma l'ho messa come cosa di fantasia, come se si facesse l'insalata. Se mi fai leggere la prima... Allora, praticamente la gallina e il gallo parlano del loro ruolo, ma come tutti gli animali, nella fattoria. E quindi dice, Sugapoi e Sabudda, parri che tu di non vai in nuda. E invece Sugapoi esci da Sabidda e cantosu vai di Sabudda. E poi c'è la traduzione in italiano a fianco, così è anche più facile da leggere, insomma. Da tradurre anche per chi non lo conosce benissimo il sardo. Bene, però poi tu hai illustrato queste filastrocche con delle immagini realizzate con la plastilina. Ecco, tu hai in mano la gallinella di cui abbiamo parlato poc'anzi. Ecco, questa innanzitutto è una passione che tu hai trasformato in lavoro. Raccontaci un po'. Infatti tutto nasce dalla plastilina, diciamo che lo scritto è venuto dopo. 3 anni che porto avanti la mia passione della plastilina, ne sto facendo un lavoro, faccio i laboratori per i bambini. E quindi in questi laboratori riscopriamo la manualità che è innata in ognuno di noi e mi piace promuovere lo sviluppo della creatività, perché sviluppare la creatività da bambini significa essere degli adulti più, insomma, diventi una specie di problem solver, nel senso che non ti perdi in un bicchiere d'acqua, perché hai imparato che le cose si possono creare e non ti fermi al primo ostacolo. Insomma, è abbastanza, magari può sembrare una cosa un po' complicata, invece è proprio così. Ecco, in effetti le nuove generazioni hanno dimenticato l'uso della plastilina, che è stato il gioco per tanti bambini di un tempo. La plastilina che si plasma, che poi si può riplasmare, è colorata. Ecco, si è perso un po' davvero l'uso di questo materiale così facile da usare. Sì, è vero, si è perso perché credo che a scuola non si facciano più tanti lavori come facevamo noi. Io ho fatto l'elementare negli anni '80 e facevamo tantissime cose. Infatti è proprio alle elementari che ho iniziato con la plastilina, facevo cose incredibili, tipo una motocicletta. Poi vabbè, ovviamente ho perso la plastilina, nel senso che siamo cresciuti, e poi per caso 4 anni fa l'ho ritrovata e da lì è ricominciato tutto quanto. Qui questo è una sorta di lavoro che ti sei inventata. Esatto, mi sono inventata il lavoro, mi sono inventata i laboratori, me li sono schematizzati e durante questi 3 anni ho imparato tantissime cose anche sull'importanza di quello che faccio, perché io non ho studi artistici e non ho studi pedagogici, per dire, e quindi ho imparato tutto sul campo, con le mie esperienze, con i bambini, perché anche i bambini ti insegnano moltissimo, mentre fai i laboratori tu impari anche da loro. Anche la domanda più strana ti fa riflettere e magari il laboratorio dopo tu hai una cosa in più da dare a loro. Ecco, quindi ci sono molti bambini che non hanno mai visto la plastilina? Sì, però appena iniziano vanno, cioè non stanno molto lì a dire che strana, iniziano subito a manipolare e possono anche non aver mai visto la plastilina, però il laboratorio lo portano a termine come se l'avessero sempre fatto. Infatti io lo dico sempre, anche se non la conoscono è come se la conoscessero da sempre, perché la manualità è innata.